Facciamo come cazzo ci pare Facciamo come cazzo ci pare E' chiaro? Ehi Facciamo come cazzo ci pare Sei troppo piccola per prendere l'autobustassola, no? Sì Perché? Non ti vado bene? Eh? Eh? Che bei capelli che hai Ma per mangiarti meglio Ma per mangiarti meglio Ma ora non faccio Ma dai Non faccio Ma dai, non parerò di più No, no, no Si sei capito Signora, se siete al posto mio Grazie Sto figlio di puttana muovi il cazzo il tuo Non si credi Mo ti distruggo Lefami le mani di noi Fan culo E cosa mi hai detto? Non ho capito Fan culo Ah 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 Muovire il cucumbino Dai Mi mantenga gli occhiali Me li venga per favore Grande Scassali il culo Scassali il culo Sto figlio di puttana E questo lo fanno realmente Questi figli di puttana Totti Drogati La loro giornata Alla ricerca dell'eroina Della cocaina Scassali il culo Scassali il culo Sto figli di puttana Scassali il culo Questi rogati di merda Guardali Questo fanno tutta la giornata Grandi e grossi Spaccali Odio i coltelli La colpa è di questi bastardi Trovate E con l'effetto sotto l'effetto della droga Uccidono Wink Uccidono le persone Una roba non umana E questo lo dico La droga Scassali il culo Adesso è libero Capito? Così dovrebbero essere Tutti Tutti Ma questa non è un'istigazione alla violenza Questa è giustizia Se non la fa lo Stato Ce la faremo noi Da soli Grazie a tutti Grazie a tutti